buongiorno eccoci con il racconto di oggi urlo di mamma stamattina la mia mamma urlato così forte che mi ha mandato i mille pezzi la mia testa è volata fra le stelle il mio corpo è finito in mare le mie ali si sono perse nella giungla il mio becco è atterrato sui monti il mio culetto è sparito in città mi rimanevano le zampe che però continuavano a correre volevo cercarmi ma gli occhi erano in cielo volevo gridare ma il becco era sui monti volevo volare ma le ali erano nel fitto della giungla a sera le zampe arrivarono stanche morte nel deserto del zahara quando un'ombra enorme calò sopra di loro la mamma aveva raccolto e ricucito tutto mancavano ad attaccare soltanto le zampe scusa se ho urlato così forte disse la mamma fine non c'è non c'è non c'è non c'è